Lo sapevi che il 5 marzo 2012 il sindaco di Falciano del Massico ha emesso una storica ordinanza in cui si vieta di morire a chiunque si trovi sul suolo comunale anche solo di passaggio? Siamo nella provincia di Caserta, in Campania. Per rendere il tutto ancora più speciale, il sindaco in questione si chiama Giulio Cesare, Fava. L'ordinanza è stata emanata per portare all'attenzione pubblica l'assenza di un cimitero comunale da quando nel 1964 il comune diventò autonomo. Costringendo gli abitanti a seppellire i propri cari nei comuni limitrofi. L'età media del paesino di 3300 abitanti non è proprio bassa. E pare che due dei residenti più anziani avessero già sfidato la nuova legge lo stesso mese che fu fatta. Segui Piazza Squares su tutte le piattaforme per tante perle sull'Italia nel mondo.